Videino per Aries e per tutti gli indecisi dei margini. Questa è una bomba, eh? Ray tracing ovunque. E ora vi stupisco, eh? Guarda la moto di Jack. Mamma zia. Ora vi stupisco, eh? Che è questo assembramento? Oh! Zona è questa, il palazzo è quello lassù. Questo piscina. Bravo. Ma dai roba. La macchinina. Vuoi che ti rompa i denti? Sì, vieni. Rompimi i denti. Ragazzi. Ragazzi. Dei tresi. Questo ci garba, eh. Dei tracing. Cos'è? Sì. Zona è questa. Ho mai visto, eh? Grande frame rate. Eccoci, ci siamo, eh? Pronti? Mamma mia. Mamma mia. Gioviscola. Eh. Eh. Ragazzi, roba grossa, in mano. Vado alle macchinine laggiù. Did you know last gen cyber can damage your nervous system? Make sure you're in
È lui o non è lui? Piccione in mano. È il povero Rutger. E direi l'easter egg del millennio. Millennio. Col Pigeon. Guarda. Ario. Lo so, eh. No, non so a che giocate voi, eh. Penso a niente. Però. Roba grossa, eh. Come gocce di piscio nella pioggia, eh. Ma io non lo so, vedo poligoni. L'altro, il mondo con la pioggia, va visto, eh? Senti, che pezzo e c'è. Ma, ma, ma. Scederoni, piove. Fritto sale. Boh. La policía de Haití se reserva el derecho a disparar sin previo aviso. Vai, Ciccius. ¿Cómo está eso de otros 2 días? Vai, sgoccio. Para bien las orejas. ¿Me consigues esa madre hoy o mañana te la presto yo? Así mero. Bien por acá. Boh. Basta.